Quando eri umana Nipotina mia, le tue parole mi tornano dal tempo alla memoria, fragili e lievi, e intatte da tristezza. Quando eri umana mi venivi accanto e la tua voce scendeva come pioggia su un campo inaridito. Adesso la tua presenza nei miei sogni è amore, che mi accompagna ancora da lontano. Io non vivrei senza questa traccia di passato.